Arriva, suona, c'è uno giù sul lago che sta male. Attimi di terrore in via Pagnana, tra le acque del laghetto di Godego. Erano le 22:30 quando un gruppo di subacquei, dopo un'immersione a più di 20 metri di profondità, ha chiamato il 118 per un malore di un compagno, un sessantenne veronese. L'uomo è stato trascinato fuori dall'acqua in fin di vita. E siamo andati giù a vedere, è stato mio figlio con gli altri due, perché aveva altri due insieme. L'hanno tirato su da fuori dall'acqua, l'hanno messo dentro, fuori e hanno cominciato a pompare. Il sessantenne è stato poi trasportato con l'elisoccorso all'ospedale di Marghera e ricoverato in gravi condizioni in camera iperbarica. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo avrebbe avuto un malore a quasi 30 metri di profondità, costretto poi a una risalita troppo veloce. Paura, sì, che scorsi. Ha fatto tipo una pallonata perché dovevano su lentamente e sono venuti su in fretta. Una risalita troppo veloce dallo specchio d'acqua che sarebbe potuta essere fatale per tutto il gruppo. Problemi anche per gli altri due subacquei, un 26enne veronese e un 44enne vicentino. Ricorse a ulteriori accertamenti medici nel centro specializzato di Torre di Quartesolo.